Eccoci qua per le mie ragazze e i miei ragazzi del segno del Sagittario, ascendente Sagittario. Andiamo a vedere a che punto sei della tua evoluzione spirituale. E quindi andiamo a vedere qual è il percorso dell'anima a livello karmico, cosa ha integrato, cosa sta integrando, se dobbiamo raddrizzare il tiro, se stiamo andando bene così, cosa dobbiamo mettere in luce e vediamo qual è la missione attorno alla quale gravita questo tuo percorso in questo momento, va bene? La missione in questo momento, la missione è sempre una, a più livelli. Vediamo cosa ci dicono rispetto alla tua evoluzione spirituale che poi si abbraccia tutte le aree della tua vita e il livello di consapevolezza in cui ti trovi, ok? Andiamo a vedere, ci mettiamo i tre Sefirion, il regno egregorico che è il regno più basso delle profondità dell'essere, dove ci sono le grandi paure, eccetera, il regno delle ombre che è un regno intermedio di transizione, il regno della chiara luce e la vittoria. Ci sei, ok? Allora, a che punto sono dell'evoluzione spirituale le mie ragazze e i miei ragazzi del segno del Sagittario? A che punto sono dell'evoluzione spirituale le mie ragazze e i miei ragazzi del Sagittario? Eccola qua. Vediamo. Siamo nel mezzo della mente razionale. Siamo con un po' di paure qua, regno gregorico. Chi è a un livello alto di coscienza non è detto che non vada a intervenire anche su vecchie dinamiche. Mi spiego, magari sei a un livello altissimo di coscienza e ti ritorna a bomba o qualcosa che devi eludere proprio per suggellare il tuo livello altissimo di coscienza, per diventare un grande mago o una grande maga. Il regno gregorico è il regno della vittima. È come se alcune parti di te ti stanno vittimizzando su qualche area della tua vita, no? Sono aree da risolvere, da mettere in luce. E lo facciamo da sempre, lo facciamo da anni su questo canale e come vedete i risultati sono strepitosi. Quindi vediamo su quali paure sta facendo leva la tua mente razionale che non vuole farti immaginare cose grandiose. Vediamo un po' su quali paure sta facendo leva. Allora, vediamo su quali paure sta facendo leva la tua mente razionale, o il subconscio, l'anima, il bambino ferito, la bambina ferita. Vediamo un po', perché l'evoluzione funziona a spirale, no? Si cresce di gradino, cioè, si va verso l'alto, a ogni gradino ci sono cose simili però che tu affronti in modo diverso. Ok, vediamo. Su quale aspetto sta facendo leva la mente razionale? Qual è la forza che dobbiamo integrare? Qual è la forza che dobbiamo integrare? Qual è la forza che dobbiamo accogliere in qualità di Dio, divinità, Dea? Vediamo. Rabbia e violenza, ok. La tua non è forza, solo potere stai cercando, ok. Allora, qua abbiamo la rabbia e la violenza. Abbiamo sensazioni di rabbia che generano anche frustrazione, magari abbiamo una ferita che genera frustrazione, una compressione di istinti primordiali che stanno portando rabbia o violenza. Questo lo puoi percepire o dall'esterno in qualità di specchio di proiezione dell'anima che ti proietta persone arrabbiate o violenza di qualsiasi natura, verbale, fisica, oppure sei tu che ti manifesti in questo modo, lo specchio o tu, quindi o il mondo esterno o tu, è la stessa cosa, che ti fanno male queste sensazioni. Ok, qua dobbiamo integrare Ares, il dio della guerra, la rabbia e Ares, quindi dobbiamo integrare il dio Ares. Come si fa? Nel video Magia Pratica vi ho spiegato come accogliere le emozioni. Le emozioni o gli eventi che ti succedono, che scatenano questa emozione, gli eventi sono quindi enti, entità, dei, divinità. Le emozioni di rabbia, violenza, le emozioni sono dei perché sono immortali. Il nostro corpo fisico muore, ma le emozioni rimangono, sono imperiture, sono dei. Allora, dietro il dio Ares, la rabbia, c'è un potere grandioso che si chiama impeto guerriero. Allora tu stai per integrare l'impeto guerriero, cioè il potere dell'impeto guerriero. Come lo fai?
devi metterti lì quando capita proprio l'emozione, o la puoi anche evocare, sentire quale evento in particolare ti dà rabbia in questo momento della tua vita, ti scatena della rabbia o ti ha scatenato in passato della rabbia, rievocare quell'energia. Devi prenderti lì 10 minuti, devi rievocare quell'energia, devi pensare a quel momento, farti inglobare completamente da quella rabbia, fino a ogni cellula, devi proprio... devi sentirla tutta, devi metterti lì di sana pianta e devi dire a occhi chiusi: Dio Ares, io mi affido a te. Aiutami a vedere quello che ancora non vedo. Guida i miei pensieri e i miei passi verso l'adempimento dei miei doni. Dio Ares, io mi affido a te, io ho fede in te. Io voglio essere alla tua altezza. Va bene? O lo evochi prendendoti quei sani 10 minuti, oppure nel momento di rabbia tu te la fai, cogli l'occasione, l'opportunità, perché quell'opportunità è un'opportunità d'oro, cogli l'opportunità, ti prendi un paio di minuti, se proprio in quel momento lo stai vivendo, ti è scoccata questa rabbia, o un ente, un evento ti ha fatto scoccare questa rabbia o questa violenza, o dall'esterno o sei tu, e fai la stessa pratica. Dio Ares, io mi affido a te, io ho fede in te, aiutami a vedere quello che ancora non vedo, guida i miei passi, io ho fede in te, io voglio essere alla tua altezza. E questo permette di sciogliere, tu ti fai inglobare completamente da questa energia, va bene? Provi rabbia fino all'ultima cellula del capello, va bene? Sentila tutta questa forza, questa rabbia, sentila tutta. A un certo punto ti accorgi, piangi, strappa il cuscino mentre fai quello che senti. A un certo punto che stai in meditazione, visualizza il dio Ares. Visualizza la tua rabbia, dai con il potere della tua immaginazione, che è un potere creativo e curativo, dai un volto, dai anche un nome, dai quello che vuoi. Io mi affido a te, va bene? Ma mentre stai in meditazione, che senti tutta questa rabbia, a un certo punto sentirai che non è più rabbia, ma è semplicemente una forza, è energia. Quando finisce questo stato fai un grande respiro di sollievo e tu che cosa hai fatto? Hai permesso che l'emozione, come vi ho spiegato nel video di magia pratica, hai permesso all'emozione di creare una crepa nella mente. Dovete sapere che la mente è come se fosse una diga che contiene, ti contiene e non ti fa vedere il resto dell'universo, cioè la tua anima. Quindi per spaccare questa diga arrivano queste emozioni molto forti e molto violente affinché tu le possa integrare. E crepa dopo crepa, la diga si romperà. Nelle settimane, nei mesi, negli anni la diga si romperà. E tu sentirai un contatto totale con il tuo sé superiore, la tua anima. Questo ti permette di passare da vittima della rabbia o violenza tua o altrui a mago, creatore, e fermi i venti del karma che ti scatenano queste egregore. Va bene? Wow, vediamo un po' su che aspetto, qual è l'archetipo dominante in questo momento. Quindi su queste carte c'è la parte in ombra e la parte in luce. La parte in ombra è quella che sta battendo in questo momento su di te affinché tu vada a integrarla. Andiamo a vedere la parte in ombra e poi dove ti sta portando. C'è la parte in luce. Per le mie ragazze e i miei ragazzi del segno del Sagittario, qual è l'archetipo dominante in questo momento? Il sanatore. Il sanatore. Allora, molti di voi fanno operatori olistici o si prendono cura degli altri,
e quindi molti hanno già un livello altissimo di coscienza, però la tua anima ti sta chiedendo di fare uno step in più, evocando il dio Ares. Allora, leggiamo l'aspetto in ombra. Si approfitta di quelli che hanno bisogno di aiuto, non è capace di prendersi cura di se stesso. Allora, questo è l'aspetto in ombra con cui abbiamo a che fare. O hai avuto qualcuno che si è approfittato di te o si sta approfittando di te, del tuo aiuto, ma quella persona è un'immagine della tua anima, l'hai creata tu, affinché tu potessi fare questa evoluzione che ti ho detto. Oppure alcune, anche inconsciamente, magari inconsciamente, si sono approfittati di qualcuno che aveva bisogno di aiuto, magari anche inconsciamente, va bene? Quindi o stai facendo tu oppure stai specchiando questa cosa. Bene, facendo questa pratica che ti ho detto, tu me la risolvi, inizi a creare una prima crepa. Guardatevi, per favore, riguardatevi il video Magia Pratica, ragazze mie, l'arte di evocare gli spiriti della natura. E dove ti sta portando questo? A questo qui. Passione per servire gli altri, aiutando a ricostruire, a restaurare il loro corpo, la loro mente, il loro spirito. Ti sta portando anche alla capacità di aiutare e trasformare il dolore in sanazione. Quindi, facendo questa pratica, tu trasformi il dolore, della rabbia, violenza in sanazione. Qua c'è il tuo sé superiore che ti sta guidando, va bene? Tu facendo questo apporti anche un servizio agli altri di supporto su come si adoperano le forze della natura, questi dei, queste forze, queste divinità. Va bene? Ok, andiamo a vedere cosa ci aggiungono le carte degli Angelion. Ne metterò solo una per implementare il lavoro. Una. Signore. Amore, unione, fiamma gemella, apertura, congiunzione. Là là. Allora, molte di voi hanno un grande potere spirituale, ve lo dico perché con questa accoppiata di carte, questo è come se più grande è l'ombra, più grande è la luce. Qua vedo una grande ombra, ma anche una grande luce. Sanatore, fiamma gemella, che significa la sacra unione interiore del tuo maschile e femminile, al di là di una persona o meno. Amore, unione, qua è come se la tua prova karmica in questo momento è superare fortemente questo karma qui. Molti di voi hanno un fuoco di fiamma interno acceso, grandioso, e quindi i venti del karma sono lì che cercano di ostacolare fino a che tu non dici sì, lo voglio. A cosa devi dire sì, lo voglio? Alla forza, alla rabbia, alla violenza, al dio Ares che dici sì, lo voglio, in modo tale che integri l'energia, non ti opponi ai venti del karma e integri la sacra unione interiore con la tua parte, con il tuo sposo celeste. Perché vi dico, la fiamma gemella, al di là di una persona incarnata, è la tua fiamma cristica interna. Questa fiamma cristica interna, più hai una missione importante, più brucia e più gli eventi saranno importanti, impattanti, perché gli eventi sono enti, entità, dei, divinità. Perché è come se gli dei ti mettessero alla prova per vedere se sei alla loro altezza. Quindi io voglio essere alla tua altezza, Dio Ares. Fammi essere alla tua altezza, io ho fede in te. La fiamma cristica in te non è che è accesa, divampa. E quindi devi trascendere le categorie dell'io. Come le fai? Creando la crepa della mente, come ti ho detto prima. Facendo questo tu mi manifesti, se stai cercando per esempio l'amore, un amore sano, o vuoi creare con la tua relazione attuale un amore sano, la rabbia che ti sta scatenando una persona di interesse oppure la tua fiamma incarnata è qualcosa di grande, un'opportunità grandiosa affinché tu possa trascenderla e andare incontro all'amore incondizionato. Cos'è l'amore incondizionato?
l'amore senza condizioni per quello che l'altro ti fa. Perché tu riesci a sviluppare questo? Prima di tutto perché è un grande potere, al di là di quello che l'altro ti fa. Quello che l'altro ti fa è un'immagine della tua anima, quindi l'hai creato tu, proprio perché tu potessi iniziare veramente a darti all'amore. Tutte le prove più dure hanno un grande potenziale dietro, l'obiettivo è l'amore. Ciò non significa che noi scegliamo di stare con una persona che ci fa del male, attenzione, eh. Significa capire che quella persona l'hai proiettata tu, ma non tu in qualità di soggetto razionale, no, tu in qualità di anima l'hai proiettata tu quella persona. Devi reintegrare la proiezione. Come la reintegri? Con l'amore, benedicendo quella persona, poi se ci vuoi stare insieme è un conto. Se invece non vuoi più stare insieme a quella persona, non è che devi stare insieme con la persona con la quale c'è violenza, sto facendo tutti gli esempi, no, lasciarla andare nell'amore. Io ti benedico perché sei una proiezione della mia anima. Siccome io mi amo, io mi onoro, e siccome io sono anima, non sono il soggetto a livello individuale, sono anima, ti ho proiettato io, quindi io amo la mia proiezione. Io dico amo me stessa, amo me stesso, significa che io amo tutto di me, comprese le mie proiezioni. Ecco, questo ti fa sviluppare un amore autentico nel rapporto di coppia, nel rapporto con l'altro, chiunque l'altro sia. Ok, wow, vediamo un po' di farci una croce celtica per andare a vedere dei dettagli su questo. Allora, una croce celtica che mi va a una sorta di mappa per vedere da cosa sei mossa, cosa accade facendo questo, se ci sono delle cose da sapere per raddrizzare il tiro, oltre a tutto quello che abbiamo detto. Per le mie ragazze e i miei ragazzi del segno del Sagittario. Allora, situazione attuale, qual è la sfida? Cosa muove il tuo subconscio? La tua attenzione cosciente, recente passato, imminente futuro. Ok. Allora, situazione attuale. 2 di bastoni. Io vedo che qui stai pensando a che scelta fare. Stai pensando a che scelta fare, a come muoverti nella tua vita in questo momento, qual è la scelta migliore. Sei in una fase di riflessione, va bene? Su più ambiti, su più fronti, una fase di riflessione. Vediamo qual è la sfida in questa fase. Il cavaliere di denari, saper attendere. È difficile per molti di voi saper attendere, o molti di voi. Mi può parlare di lavoro, di denaro. La sfida è saper attendere, perché ogni cosa che è predisposta per te, nella misura in cui tu la immagini, arriva. Il punto è rabbia, violenza, saper tenere a bada la mente razionale che giudica secondo i parametri di accelerazione che abbiamo nella società attuale. Vediamo cosa muove il tuo subconscio. La temperanza, la voglia di avere equilibrio in varie aree della tua vita, la voglia di portare equilibrio in più aree della tua vita, la voglia di portare equilibrio proprio, sì. Comunicazioni chiare dentro di te e fuori di te. Vediamo la tua mente cosciente su cosa si focalizza. Qua abbiamo re di denari. Allora, re di denari, che tu sia uomo o donna, io parlo per te in questo momento, mi parla di economia, di lavoro, mi parla di voler avere una stabilità economica o avere la stabilità che vuoi, però bisogna avere pazienza qui. Va bene, quindi se magari stai accelerato per delle cose che vuoi, che non stanno arrivando, che può essere anche una persona, un datore di lavoro o una persona anche a livello amoroso, attenzione, adattatele ragazze mie e ragazzi. E lì la tua attenzione cosciente è proprio quella di avere stabilità, stabilità, avere le situazioni sotto controllo, avere stabilità. Vediamo cosa il passato che è successo. Qua ci sono stati litigi con altre persone nel recente passato, di lavoro, sul posto di lavoro. Bisogna avere pazienza, ti dicono. Qua tu immagina e quello che immagini si avrà. Facendo cosa? Integrando l'emozione. Qua abbiamo rabbia, violenza e mi esce la carta il 5 di bastoni, che è proprio la rabbia, la violenza, le dispute, il non venirsi incontro.
Allora rievocami queste emozioni con queste persone o una persona che hai avuto per fare questo lavoro qui. Vediamo cosa succede nel prossimo futuro. Qua c'è un'opportunità meravigliosa con l'asso di bastoni, ti vedo piena di grinta, piena di entusiasmo e anche un'opportunità che arriva per te. Tu combatterai per questa opportunità, però da un punto di vista diverso. Difendi quello in cui credi, con la consapevolezza del lavoro che hai fatto sulla rabbia e sulla violenza. Ci possono essere anche degli ostacoli simili nel prossimo futuro, però tu me li superi questa volta. Integra, perché abbiamo la carta della sanazione e poi abbiamo la congiunzione col tuo sé superiore che ti porta a sfidare ogni tipo di tempesta e a venirne però vincitrice o vincitore questa volta e non essere vittime del karma. Assolutamente sì. Wow, adesso vediamo qual è la qualità che hai integrato o che vai a integrare grazie al lavoro sull'emozione della rabbia. Qual è la qualità che vai a integrare, che serve per questa opportunità dell'asso di bastoni? I segreti, la pazienza. Cavaliere Denari, che è una persona lenta, sta al blocco, ok? Il movimento lento ti può innervosire. I segreti significa non sai delle cose in questo momento, non sai delle cose e puoi essere più accelerato o accelerato rispetto a quello che vuoi sapere. Pazienza. Ci sono delle cose che tu non sai, tra queste cose abbiamo un'opportunità che tu non vedi in questo momento perché il due di bastoni sta girato da questa parte, vedi? E quindi tu c'è questa opportunità e combatterai per questa opportunità. Cioè una volta che la consegui, combatti per quello in cui credi, però pazienza. Va bene? Qua abbiamo la conoscenza. Usa la conoscenza di cui ti ho parlato per andare incontro all'obiettivo, a questa sanazione. D'accordo? Ok, ci mettiamo l'approccio sciamanico su questo. Come dobbiamo approcciare nell'avere più pazienza e sanare queste dinamiche. La spirale, te l'ho detto prima che la vita è una spirale, ci sono cose simili su livelli di coscienza differenti. Prendi atto di questo. Prendi atto di questo perché tu mi puoi vivere delle cose simili in questo momento, stai vivendo delle cose simili al tuo passato. Quello che non sai, i segreti, è che facendo questo lavoro, adesso semplicemente tu ne hai preso già coscienza, ci sarà un'opportunità per cui veramente vale la pena lottare. Ma tu lotterai da un punto di vista diverso e la tua rabbia, come ti ho detto all'inizio, si trasforma in cosa? In impeto guerriero. L'impeto guerriero può manifestare qualsiasi cosa, tant'è che abbiamo il 7 di bastoni che lotta per questa opportunità, ma non è una lotta da vittima, è una lotta da guerriero. Wow, quindi ragazze mie ragazzi, io vi faccio un grandissimo in bocca al lupo ai miei guerrieri e alle guerriere. Noi ci vediamo alla prossima e come sempre, che Dio vi benedica. Mua!